La zianina era alta e aveva il passo lungo e svelto di un felino selvatico. Era sempre stata grigia per me, con uno chignon basso diventato via via più piccolo con lo spoltirsi dei capelli e degli anni. Le mani magre, le dita lunghe e nodose come rami, rivelavano un temperamento sanguigno ma ben domato, nervoso e pronto allo scatto. Le vene in evidenza sottopelle. Erano fiumi che mi piaceva premere per vedere se il flusso poteva deviare il suo corso, ma non lo faceva. Schiacciavo sulla pelle delle sue mani e quando toglievo le dita, le vene ritornavano a riempirsi di nuovo sangue azzurro. Sì, la zianina era grigia, con tanti fiumi azzurri che le scorrevano da capo a piedi. Aveva un neobruno in mezzo alla fronte, un po' spostato verso il ciglio sinistro e gli occhi anche loro grigi come la pioggia. Si alzava all'alba per non perdere la messa e durante il giorno recitava il rosario, sgranando la corona e meditando nei misteri. Sì, perché c'erano tre cose certe nella vita di zianina, la madonna, la famiglia e il mal di testa.